Martedì 29 agosto, buongiorno Sicilia da Michele Cucuzza ed Angelo Gagliano. Oggi vi presenteremo i tanti omaggi a Bellini in arrivo e poi voce per voce esamineremo purtroppo il caro scuola che sta già colpendo e intanto parleremo anche della necessità di disintossicarci dalla dipendenza dal digitale, mentre negli Stati Uniti stanno tornando di moda, incredibile a dirsi, i telefoni con le vecchie tastiere di una volta. Ma prima di tutto parliamo della notizia che ha fatto irruzione ieri sera nella nostra cronaca locale. Per gravi inadempienze nella gestione dell'emergenza all'aeroporto Fontanarossa dopo l'incendio, il sindaco di Catania Trantino ha chiesto le dimissioni del consiglio di amministrazione della SAC, che è la società di gestione. Trantino ha detto: ho sempre sostenuto che per le grandi infrastrutture strategiche debbano andare i migliori, a me non interessa chi indicherà il prossimo manager, basta che individuerà il più bravo. Ma Trantino per il momento è rimasto solo perché gli altri soci della SAC, il comune è socio per il 13%, quindi ha una quota di minoranza, gli altri soci della SAC hanno confermato fiducia all'amministratore delegato Torrisi e al consiglio di amministrazione. Vedremo gli sviluppi che si preannunciano, in ogni caso movimentati. Adesso l'emergenza immigrazione, gli sbarchi e i trasferimenti da qualche giorno coinvolgono anche Catania. Ecco allora il commento dell'arcivescovo della nostra città, Monsignor Renna. Noi ci sentiamo particolarmente corresponsabili di questa situazione, soprattutto perché siamo in Sicilia, in quella che è la porta dell'ingresso in Europa, e ci chiediamo tante volte cosa possiamo fare. Certo, la Caritas, le associazioni di volontariato fanno tanto, le istituzioni stanno interloquendo anche perché alcuni spazi siano messi a disposizione, però ci rendiamo conto che ci vuole chiarezza e ci vogliono soprattutto delle risorse. E forse anche bisognerebbe vedere l'impianto generale, che è quello della legge, che permetta di muoversi in una maniera più agevole. Stanno diventando tanti di giorno in giorno e nella nostra Catania al Forcile sono lì a stazionare e non possiamo semplicemente dare colpa alle istituzioni locali perché si tratta di un discorso più grande di noi. Allora quello che si auspica è che il governo da questo punto di vista dia gli strumenti alle prefetture, ai comuni e a coloro che fanno rete, la Chiesa è la prima che da questo punto di vista vuole fare, per un'accoglienza dignitosa e per un futuro che vada al di là semplicemente del soccorso nei primissimi giorni in cui essi arrivano. Così Monsignor Renna, adesso parliamo di inciviltà e scarsi controlli. Catania sempre più sporca, non è una bella immagine per il turismo, specialmente in questo periodo. Montagne di rifiuti e discariche abusive in centro e in periferia. Vediamo. Abbiamo preso a campione 3 zone di Catania, diverse tra loro e distanti tra loro: Librino, Canaricchio e Picanello. Unico comune denominatore la spazzatura. Parte oggi la nostra inchiesta che abbiamo battezzato Catania Sporca per cercare di capire insieme a voi chi è o chi sono gli sporcaccioni di turno, soprattutto perché la città non riesce a superare l'emergenza rifiuti. Lo ha recentemente ammesso il sindaco Enrico Trantino, che ha più volte puntato il dito contro l'inciviltà della gente. In centro o in periferia non cambia molto la situazione. Sacchetti di immondizia invadono le strade, non tutti rispettano giorni ed orari del calendario della differenziata, tanti ancora continuano ostinatamente a lasciare la spazzatura sui marciapiedi. Sullo sfondo l'organico esiguo della polizia municipale che non può garantire controlli efficaci. Discariche a cielo aperto sotto gli occhi di tutti, che vengono bonificate e che dopo pochi minuti tornano ad essere invase di spazzatura, divani, elettrodomestici e rifiuti di ogni genere. È il caso di via Cagnoni a Picanello, cui si riferiscono le nostre immagini. Uomini e mezzi della Gema hanno rimosso tonnellate di spazzatura, altri uomini l'hanno già sporcata. Siamo a Picanello e questo è uno dei tanti marciapiedi invasi da elettrodomestici e si è in possibilità di anche camminare perché qui c'è un grosso congelatore, subito dopo c'è un frigorifero abbandonato, ma il paradosso qual è? Che dietro questa inferriata si trova proprio l'isola ecologica dove poter conferire gli elettrodomestici. Giriamo l'angolo e raggiungiamo l'ingresso dell'isola ecologica. Qui raccogliamo la testimonianza di 2 dipendenti. Guardate questo marciapiede, un signore
davanti a noi buttato questo matarazzo e la strada. Catania è sporca, perché? Sì. E perché purtroppo ci sono persone incivili. Noi abbiamo un GCR dove le persone possono differenziare ogni giorno e preferiscono buttarle fuori che dentro. La polizia municipale da queste parti si vede? Mai vista, mai vista, mai. Inciviltà e scarsi controlli, il presidente della seconda municipalità, Claudio Carnazza, non le manda a dire. I controlli mancano perché sappiamo che a Catania il corpo dei vigili urbani è in emergenza. Sul territorio comunale sono state installate decine e decine di telecamere, ma occorre anche guardare le immagini. Principalmente occorre guardare le immagini e questa sarà una domanda che farò all'assessore di competenza per vedere se è stata attrezzata la sala operativa con queste unità che devono materialmente guardare queste immagini per poi andare a verbalizzare chi trasgredisce. Catania Sporca è un'inchiesta di Tonino De Mana che ha promosso il TG Sicilia, presto le nuove puntate. Angelo, torniamo all'aeroporto. Trantino che chiede le dimissioni del Consiglio di amministrazione per la gestione dell'aeroporto al tempo dell'incendio. I quotidiani ne parlano? Sì, come no. Allora partiamo proprio dalla Sicilia di Catania perché a pagina 6 Cesare Marca scrive: Sacca, la sfida di Trantino, si dimette l'intero CDA ma sul punto resta solo, così scrive il quotidiano. Il caso Fontanarossa, il sindaco, gravi inadempienze nell'emergenza, Belcuore e gli altri soci favorevoli alla linea della società aeroportuale. Poi, come possiamo vedere, queste sono le quote di partecipazione, vedi al 61,11% la Camera di Commercio di Sud-Est, il commissario è proprio Antonio Belcuore, al 12,22% la città metropolitana di Catania con il sindaco Trantino, 12,22% l'IRSAP, commissario è Marcella Gualdani, 12,22% Libero Consorzio di Siracusa, c'è un commissario Domenico Percolla, al 2,4% il comune di Catania, allo 0,18% il comune di Comiso. Quindi comune e città metropolitane insieme non arrivano che al 14%, circa, una quota molto minore rispetto soprattutto alla Camera di Commercio di Sud-Est. Questa è la situazione, la fotografia per quanto riguarda l'aeroporto. E poi aerostazione, si parla proprio del terminal Morandi, ok al via da parte del Ministero dell'Ambiente, quindi questo che cosa significa? Dovrebbe mettere d'accordo tutti, era attesa nel 2020, ovvero da quando fu inoltrata la richiesta della VIA, cioè della valutazione di impatto ambientale. Il Ministero dell'Ambiente finalmente ha espresso parere favorevole al progetto di riqualificazione del terminal Morandi, che dovrà essere completamente demolito e poi ricostruito. Ah, ecco. Questa è la situazione, la fotografia. Quindi sarebbe una nuova parte di aerostazione, se non addirittura una nuova aerostazione. Sì, diciamo. una parte assolutamente nuova. Poi ancora, visto che ci siamo, parliamo di emergenza legata agli incendi, perché la Sicilia brucia, Schifani la situazione migliora, per la Coldiretti un disegno per distruggere il turismo. Questa è la denuncia questa fatta è un'altra da Coldiretti. affermazione importante. E sono state davvero notti di fuoco a Palermo, a Trapani e Messina, ma per la giornata di oggi c'è un'allerta della Protezione Civile che riguarda ben 4 delle 9 province siciliane. Tra queste ci sono Catania, c'è anche Palermo, e c'è Siracusa. Queste sono le 4 città che oggi e le province che rischiano davvero per gli incendi, considerato anche il vento piuttosto sostenuto. La prima pagina adesso della Sicilia con diverse notizie. Intanto la Meloni, il Premier, poche risorse, niente sprechi, il primo Consiglio dei Ministri dopo la pausa estiva, il super bonus 110%, truffa ai danni dello Stato. Queste sono le parole della Meloni, la sintesi di quello che ha espresso il Consiglio dei Ministri. L'abolizione del reddito di cittadinanza, in Sicilia tagliate oltre 8.600 posizioni, lavoro e dignità è la richiesta degli ex percettori. E poi anche qui la prima pagina, Trantino che sfiducia la SAC ma resta sola, si riparla del terminal Morandi. Ma intanto c'è fotonotizia con Papa Francesco, il mondo giusto, nei giorni della polemica sul macismo evocato dal generale Vannacci. Papa Francesco apre le porte della Chiesa a omosessuali
e trans. Beh, questo è importantissimo, come al solito è molto avanzato il nostro Papa, fantastico. E poi ieri sono finalmente state depositate le motivazioni della sentenza in Cassazione, il processo Lombardo, fra Lombardo, l'ex presidente della regione, e la mafia, patto non provato. Lui, le sue parole, verità e giustizia, ma riscritta la storia. Queste sono le sue parole. Poi abbiamo detto dei migranti, il tema dei migranti, Lampedusa assediata, le ONG bussano all'Unione Europea, l'Italia ci blocca, aumentano i morti. Questa è la sintesi, diciamo, della emergenza migranti. Le pagine interne, niente prove, torniamo sulla vicenda Lombardo, niente prove di patto con la mafia, la Cassazione riabilita Lombardo dopo 12 anni di gioco dell'oca, inaccettabile la sentenza di ineccepibile, chiedo scusa, la sentenza di assoluzione in appello. Questi sono i rilievi fatti proprio in Cassazione. Gli sbarchi a Lampedusa estate record, le ONG denunciano i blocchi italiani, hotspot sempre sotto pressione, appello all'Unione Europea per liberare le navi, così più morti. E poi c'è una notizia che certamente ricorderanno i nostri amici da casa, il bimbo morto a Sharm el Sheikh mentre era in vacanza con la famiglia. Non ci sono, diciamo, non c'è giurisdizione italiana e quindi non si può andare avanti, la giustizia italiana, così si legge, solo egiziana, non avrebbe giurisdizione sull'inchiesta aperta sulla morte di Andrea Mirabile, il bimbo palermitano di 6 anni che è deceduto un anno fa a Sharm el Sheikh. Queste sono ne mare chiaramente valutazioni, riflessioni che vengono fatte. Sul popolo del reddito di cittadinanza che torna in piazza ci sono state diverse manifestazioni, a Palermo ce n'è stata una, Mannaia in Sicilia su 8.600 ex percettori, cortei e tensioni al sud, da settembre sussidi da 350 euro e formazione. Questa è la situazione. E poi sulla città di Catania, 2 notizie. Da qui non si passa e lo picchiano. Questo un è altro pazzesco, episodio di violenza gratuita, stavolta nel rettilineo davanti all'ingresso del Parco Gioieni. E c'è questa foto piuttosto eloquente, il frame del video in cui il 18enne viene colpito al volto e cade dalla moto. Un 18enne punito per aver violato una porzione di territorio off limits utilizzata per impennare con le moto. Quindi, controlli zero, naturalmente. e quindi c'è un problema della sicurezza che torna sempre più forte. A Catania ancora, pista ciclabile, prolungamento e restyling, a lungomare avviati i lavori per collegare il tratto esistente con l'incrocio tra via Cicastello e via Villini a Mare. La nuova infrastruttura misura 1200 metri, manutenzione per quella vecchia, danneggiata e carente in diversi punti, quindi si lavorerà sul lungomare di Catania per la pista ciclabile. Questo per la Sicilia. Adesso siamo a Repubblica Palermo, campanella stonata, la scuola riparte dai rincari, stamattina Ne parleremo tra poco. ne occupiamo. Solo per i libri di testo, aumento medio del 6% contro il più 4% del dato nazionale, fino a 900 euro la spesa complessiva a famiglia, emergenza presidi in Sicilia, 130 istituti solo con il reggente, quindi mancano i titolari, i presidi. E poi ancora il procuratore De Lucia, tante imprese chiedono favori ai boss. Questo è il nuovo messaggio che viene lanciato dal procuratore di... No, perché è incredibile, una volta cosa si diceva? Si diceva che era la mafia che cercava gli imprenditori. Adesso Ora sono sono gli gli imprenditori che cercano la mafia, mamma mia. Poi lavoro in Sicilia, gli ispettori del lavoro nazionale scovano violazioni nel 100% delle aziende, Michele. Questa è un'altra brutta vicenda. Siamo adesso alle pagine interne dell'edizione di Palermo di Repubblica. E a proposito del procuratore De Lucia, il pizzo si paga ancora e tanti imprenditori cercano i favori dei boss. Questa è una intervista nell'anniversario proprio dell'assassinio di Libero Grassi. E poi lasciamo l'edizione di Repubblica a Palermo, siamo sul Giornale di Sicilia.
e incubo, incendi da Palermo a Trapani, decine di interventi dei vigili del fuoco, dalle spiagge evacuate a Scopello alle ville minacciate a Campofelice, dopo la paura, la conta dei danni. E poi il parroco che dà l'allarme suonando le campane per gli incendi. Lo abbiamo raccontato. Più volte evidenziato nel corso del telegiornale di ieri. Poi ancora, senza i suoi vertici la mafia è più debole. Questa è una... Beh, importante questo. Sempre comunque il procuratore di Palermo a parlare. Cosa Nostra non controlla neanche le spaccate, il pizzo, chi non denuncia ha utilità e connivenze. Oggi il ricordo di Libero Grassi, la figlia Alice dice il parco intitolato a Ciancimino, è molto polemica evidentemente questa sua dichiarazione. E poi la truffa di cui abbiamo parlato ieri a Marineo, soldi in cambio di un posto al nipote, è stata truffata un'anziana. Povera donna. Hanno sottratto 36.000 euro, una insomma, persona indifesa che evidentemente credeva in qualcosa che non era assolutamente realistico. Messina nella morsa degli incendi, perché ieri Messina ha vissuto una giornata complicata, fiamme pure a Francavilla di Sicilia, a Montagna Reale, a Patti e a Naso, forestali volontari impegnati sui colli Sarrizzo. Il vento ha complicato gli interventi. Vediamo le immagini. Ecco, le immagini sono qui con un Canadair che è in azione e poi incendi, davvero paurosa. Pazzesco, questa immagine. Sì. E poi di fare da contraltare il nord sott'acqua, frane, danni e disagi. Questa è la situazione. Ci fermiamo qui per questa mattina. Benissimo, soltanto breve pausa e poi passeremo ai quotidiani nazionali con tutte le notizie. State con noi, buongiorno Sicilia. Eccoci di nuovo insieme, buongiorno Sicilia con Michele Cucuzza e Angelo Gagliano. Vogliamo guardare i quotidiani nazionali? Sì Michele, allora cominciamo con la Repubblica stamattina, la prima pagina di Repubblica che punta l'attenzione sulla manovra economica, Eccola. I piani per la manovra, l'autunno del rigore, ed è già tutto un programma. Sì, è vero. Meloni agli alleati, taglia gli sprechi, scelte politiche sugli interventi, priorità, cuneo fiscale e natalità. Subito le riforme, caccia poi ai fondi e Giorgetti non esclude nuove privatizzazioni. Intanto c'è l'ipotesi di ridurre ancora la rivalutazione delle pensioni. Se pareva che poi alla fine dove andavano a colpire? Da qualche parte. Da qualche parte. Vabbè. E Crosetto dice sul patto di stabilità l'Europa non può tornare al passato. Questa è, diciamo, la sintesi di quello che è stata una giornata piuttosto complicata ieri in Consiglio dei Ministri, con diversi temi all'ordine del giorno. E poi sui migranti, Palazzo Chigi dice più coesione tra i ministeri, leggiamo qualcosina in più, il governo è in difficoltà sull'immigrazione, uno dei cavalli di battaglia della destra in campagna elettorale, è difficile spiegare all'opinione pubblica quello a cui si assiste, lo dice la Premier a proposito del record di sbarchi e richiama i suoi ad un maggiore coordinamento. È essenziale che ciascun ministro sia al corrente del lavoro che svolge il suo collega. Analisi corretta, provvedimenti ancora zero però, mi pare. Pare che ci sia, lo leggeremo su altri quotidiani, l'affidamento a Mantovani, nuovo commissario per gestire l'emergenza dei rifiuti. Poi c'è andiamo in Francia, andiamo all'estero, scontro tra lo Stato laico e la comunità islamica, perché alla Francia è vietata la tunica di moda tra le musulmane, quindi non si può più indossare. La Francia laica non permette. Non si può indossare, questo è quello che scrivono stamattina su Repubblica. E poi Zelensky, attenzione perché questa è una notizia importante, apre sulla Crimea, è possibile una soluzione politica. Cioè che resti neutrale, questa è la prima volta che Zelensky dice una cosa del genere. E in qualche modo insomma, potrebbe dare un impulso eventuale a delle trattative. Smilitarizzare e neutralizzare la Crimea, in questo modo diciamo toglierla alla Russia senza nemmeno però riprendersela. Potrebbe essere una proposta interessante. E poi due notizie di calcio. Una che riguarda Mancini, CT della rabbia, voglio investire sul futuro di Riyadh. Ieri c'è stata l'ufficialità del suo contratto sino al 2027, il colpo della Roma, arriva Lukaku dal Chelsea. Quindi Ho visto De Mana saltellare in redazione, ora capisco. Hai capito perché? Allora, poi ancora
La manovra, siamo sul Corriere, avviso agli alleati. Meloni, niente sprechi, avanti sul piano migranti, poi annuncia vado a Caivano. Quindi la Premier quindi va diciamo sul posto dove è venuto quest'altro fatto deprecabile, quest'altra violenza tragedia di gruppo. L'asse tra Premier e Giorgetti sulla legge di bilancio, poche risorse vanno spese al meglio quelle che sono a disposizione. Poi ci sono le proteste e i blocchi stradali per il reddito di cittadinanza e ancora invece Zelensky apre sulla Crimea, è meglio trovare l'intesa politica, si ritrova anche sul Corriere. Poi sono un paio di notizie che riguardano anche la cronaca. Una tabaccaia è stata uccisa a coltellate per una rapina, è avvenuto praticamente a Foggia. A Foggia, aveva 73 anni la signora. E poi quanto sta avvenendo praticamente al nord, neve, venti, nubifragi, l'Italia dal clima estremo. Queste sono due immagini con la neve che ci fa piombare o fa piombare questi paesi in pieno agosto, invece in inverno. Dall'altra parte il vento e gli incendi, insomma c'è veramente di tutto stamattina. Poi i bifolchi di Morgan, perché sono tante polemiche. Ancora? Sì. Adesso addirittura pare rischierebbe l'esclusione da X Factor. Si discute anche di questo. Questo per il Corriere. Siamo sulla Stampa. Meloni va a Caivano, questa è la notizia di apertura. Basta zone franche. Noi dicevamo ieri, sono delle zone che sono terra di nessuno. Adesso pare che la Meloni voglia portare. Magari potrebbe fare un salto anche lì al Tondo Gioieni, dove al fanno Parco Gioieni, dove fanno le impennate con le moto. Ecco, si potrebbe anche pensare a questo. Pensioni, il governo rinvia quota 41. De Gara attaccafitto, ora ci spieghi perché tolgono i fondi del recovery soltanto ai comuni. Insomma, ci sono diverse polemiche su quanto sta accadendo e su come si spendono le risorse del PNRR. Due foto una accanto all'altra che sono assolutamente praticamente in contrasto. Il rider coraggio in bici nella tempesta per consegnare il cibo da una parte, vedi? Che bravo. E poi dall'altra parte il prezzo di un CT, Mancini d'Arabia, e il valore di una Mancini d'Arabia, ormai lo chiamano così. E quindi, però, e poi si torna a parlare anche sulla Stampa di Prigozhin, ultimo giallo, un funerale segreto. Pure anche questo, quello, misterioso. Cioè, ormai praticamente su questo tema, su questi temi, si hanno poche notizie, scarse. Sì, comunque che abbia fatto una brutta fine sembra ormai, insomma, assolutamente certo. Certo. Poveri per curarsi, Avvenire mette davvero l'accento su un fenomeno davvero preoccupante. Una ricerca rivela che per il 5,2% delle famiglie più di un quinto dei consumi non essenziali va nella sanità privata perché non si trovano esami o trattamenti tempestivi nel pubblico. Questo è importantissimo, è grave. E questo è ancora più grave nel sud perché c'è il picco del fenomeno, gli aumenti di autunno si abbatteranno su casa, scuola e trasporti, quindi il rientro dopo oggi parleremo della scuola, tra poco. E poi anche di guerra si parla, Zelensky ora apre, si tratti sulla Crimea, e per i migranti ora si cercano posti, il governo decreto da attuare, trasferimenti al nord da Lampedusa, e poi c'è un altro naufragio in Grecia, ci sono morti 4 bambini. Mamma mia, è l'ennesima tragedia del mare. Abbiamo ancora un minuto e mezzo. Hai qualche minuto stando ancora. A quello che vedo, il caos export, chiuso il Frejus per la frana, KO il Brennero, Montebianco e il Gottardo, pare che... Cioè siamo isolati tra Francia e Italia? Sì. Austria divieti al Brennero, l'autotrasporto chiede i danni e una procedura di infrazione. Questa è la situazione, ma intanto in Italia c'è l'asse Meloni-Giorgetti, priorità al cuneo, tagliare gli sprechi, questi i temi, diciamo, della... Il cuneo è importante, sono le tasse sul lavoro, se le tolgono veramente è importantissimo. Più soldi in busta paga. Soldi in busta paga. Una manovra senza sprechi, il tema ricorrente che si ritrova oggi, CDM, Meloni ai ministri, facciamo scelte politiche, diamo la priorità a famiglie e imprese, la Giorgetti apertura sulle privatizzazioni, all'esecutivo il controllo strategico di team, altro
altro tema di oggi, poi ancora frane e neve e maltempo. Archivia. Ma non mi fai vedere Osho? Niente, non c'è tempo per Osho. Ma scusa, mi rimane l'astinenza. Ci arriviamo, eccola qui. Vediamo. La sinistra soffia sul fuoco, clima avvelenato. Intanto vuole piccare in aula un rivale. No. Bandecchi fermato dalla municipale. Gaiardo sto Bandecchi, quasi quasi lo faccio con lui il combattimento. Elon Musk. Elon Musk che vuole combattere con me. Insomma, Vabbè. Chiudiamo con il tempo stamattina. Chiudiamo con una risatina così, un po' stupidella, ma insomma ogni tanto ci vuole. Allora state con noi, tra poco parleremo di queste bellissime manifestazioni in arrivo in omaggio a Vincenzo Bellini. Buongiorno Sicilia, a più tardi. Bentrovati ad un nuovo appuntamento con Trebi Meteo. Una zona di bassa pressione insiste sul Mar Ligure anche martedì, rinnova condizioni di instabilità sulle regioni di nord-est, sull'Emilia Romagna, su gran parte del centro-sud, maggiormente coinvolto il versante tirrenico. Uno sguardo a cosa ci attenderà sulla Sicilia, marginalmente coinvolta dalla perturbazione, tempo per lo più assolato, ma nel pomeriggio locali disturbi sono attesi principalmente nelle aree interne e sul versante tirrenico maggiormente esposto. Ebbene, si formeranno rovesci sparsi, ma di breve durata. Le temperature al più perderanno qualche grado, rinforzerà la ventilazione anche vivace o sostenuta da ovest, moto ondoso in conseguente aumento. La pressione atmosferica tornerà ad aumentare nella giornata di mercoledì, dunque il tempo sarà per lo più stabile, asciutto ed assolato. Ancora qualche nube di passaggio senza effetti, ancora una vivace ventilazione sull'area tirrenica, poi in attenuazione. Le temperature saranno prossime ai 27-32 gradi. Maggiori dettagli in merito sull'app di Trebi Meteo. Eccoci qua, sono le 8:28, abbiamo un ospite, ci fa molto piacere. Buongiorno, benvenuta a Caterina Andò, responsabile della comunicazione del Teatro Bellini, ma in questo caso in particolare anche del Bellini International Context. Buongiorno a tutti. Che non è la gara, ma è il contesto. Di che si tratta? Diciamo che appunto non è una gara, ma in qualche modo è una gara di qualità a chi fa meglio. E la regione siciliana, in particolare l'assessorato regionale turismo, sport e spettacolo, proprio direttamente promuove questo festival, perché si tratta di un festival dedicato a Vincenzo Bellini, e lo fa coinvolgendo... No, scusate, mi scusi. Abbiamo un segnale aperto in audio in studio, per piacere, dalla regia. Chiedo scusa, andiamo No, avanti. assolutamente, è il bello della diretta. Diciamo che la regione, per fare questo, ha coinvolto delle prestigiose istituzioni. Intanto i 3 teatri, Teatro Massimo Bellini, Teatro Massimo di Palermo e Teatro Vittorio Emanuele di Messina, che adesso si deve chiamare solo Teatro di Messina, e i 2 conservatori, quello di Catania e quello di Messina, ma anche la Fondazione Taorminarte Sicilia, anche l'Università di Catania e anche l'Arcidiocesi di Catania, per motivi, motivi legati al fatto che questo festival si svolge dall'8 settembre al 6 ottobre, ma una data cruciale è quella del 23 settembre, in cui ricorre il 180° anniversario della morte di Vincenzo Bellini. Questo grandissimo musicista che, proprio perché vive del linguaggio universale della musica, diventa un grande ambasciatore della Sicilia in tutto il mondo. La cosa che ogni volta di cui uno non può non stupirsi è la giovane età, e purtroppo è morto e aveva soltanto 34 anni. Un genio non compiuti per un paio di giorni. Per un paio di giorni, è una cosa incredibile. Abbiamo detto quindi dall'8 settembre al 6 ottobre è coinvolta un po' tutta la regione. Quali sono gli appuntamenti? Diciamo è un festival itinerante, appunto. Quali sono gli appuntamenti principali, almeno alcuni? Ecco, diciamo che se per un 60% si svolge a Catania, ma Palermo e Messina hanno veramente delle tappe importanti. Le più importanti, intanto il concerto inaugurale alla Villa Bellini, che è un gran gala lirico tutto belliniano, con anche un pezzettino dedicato a Pacini, che era l'altro compositore catanese rivale. Giusto. Il giorno successivo abbiamo il recital con la grandissima cantante Jessica Pratt, ed è un'idea un progetto del Massimo di Palermo. Dopodiché, se dobbiamo citare alcuni dei 30 eventi importanti, abbiamo i 2 allestimenti operistici, i Puritani a Catania, 23 e 26 settembre, e Norma a Messina,
27 e 29 settembre. Che meraviglia! I giovani amano l'opera, come diciamo un po' così banalmente, e Bellini? Questa è una domanda molto difficile perché io sono convinta che in Europa e nel mondo la musica lirica in generale, quindi anche Bellini, perché Bellini si pone come numero di rappresentazioni al sesto, settimo posto nel mondo. Caspita! Sì, prima chiaramente vengono perché hanno più produzioni, più il repertorio, viene Verdi, viene Rossini, viene Mozart. Comunque diciamo che Bellini si attesta a livelli molto alti. Consideri che Casta Diva è proprio anche uno dei più gettonati come melodie, tra le più gettonate anche dalla pubblicità di lusso. Questo lo vediamo regolarmente. Bellini è sicuramente molto amato. In Sicilia, in Italia abbiamo sempre quegli stessi problemi, per cui la cultura è sempre la Cenerentola, sia dell'economia che anche diciamo, di quello che può essere un interesse inculcato nei giovani sin dalla tenera età. Infatti questa volta, per la prima volta, il Bellini International Contest è integralmente gratuito. Sono tutti gli eventi, questo. Anche le opere nei due teatri dove i biglietti in Sicilia sono sempre biglietti che non sono paragonabili come costo a quelli del resto d'Italia e d'Europa, ma comunque ci vuole 50 euro in media, saranno regolarmente tutti gratuiti proprio per invogliare i residenti, i giovani e naturalmente i turisti. E non ci sarà soltanto però l'opera, ci saranno molte altre cose, leggo, Sì, concerti naturalmente, ma poi anche drammaturgia, teatro di animazione pure. Ecco, questo i giovani forse saranno attratti maggiormente. Infatti si chiama context, come lei chiedeva, perché intanto vuole essere non tanto una gara quanto un contesto, il contesto belliniano, quello che il contesto belliniano ha prodotto anche come diciamo, conseguenze e influenze a venire. E per stare al passo con i tempi, alcuni di questi spettacoli, almeno 6-7, sono frutto di contaminazione, in cui alla musica di Bellini, magari rivisitate in chiave jazz o in chiave di musica elettronica, si abbinano recitazione, videomapping, ma anche appunto teatro di animazione, la marionettistica dei Fratelli Napoli, che voglio dire, citarla è solo un grande piacere. Certo. Che farà parte di alcuni di questi spettacoli. E poi ci saranno anche mostre, incontri culturali, tavole rotonde. E questo fa parte dell'equilibrio di un festival, cioè dare proprio spazio alla riflessione, all'approfondimento. L'Università di Catania promuove un ciclo di 4 appuntamenti, mi viene da ridere perché si chiamano Un Bellini s'il vous plaît, perché sono degli incontri aperitivo. Quindi, però noi siamo convinti magari che il Bellini dell'aperitivo sia il nostro Bellini e ci va bene, invece Giovanni Bellini, il grande pittore, però giochiamo su questo equivoco dell'aperitivo inventato al Cipriani. Così richiamerete molti giovani, sono sicuro. Sì, ma non solo giovani, non solo giovani. È vero. Poi perché saranno sempre degli aperitivi fatti col gusto italiano della nostra cultura enogastronomica, che fa parte integrante di questo pacchetto di promozione dell'immagine nostra. E sicuramente Bellini è un ambasciatore, ripeto, della sicilianità nel mondo, perché il linguaggio della musica è universale, lo capiscono tutti. E le altre due città, oltre Catania, che è ovvio, diciamo, ma Palermo e Messina hanno accolto con entusiasmo questa... Sì, e questo già da 2 anni. Quest'anno ancora di più, perché per esempio l'anno scorso Messina ha fatto uno spettacolo di prosa, dei concerti, veniva a farli anche qui, anche quest'anno, però adesso lì il suo teatro fa una norma e la fa proprio a Messina. Bellissimo. Mentre, ecco, dimenticavo, tra gli enti che partecipano la Fondazione Orchestra Sinfonica Siciliana di Palermo, insieme al Teatro Massimo. Loro fanno 2 concerti che replicheranno a Palermo. Quindi c'è una perfetta, diciamo, sincronicità in questo senso. Certo. E io credo che si andrà sempre di più su questa strada, cioè fare di questo un festival con una dimensione autenticamente regionale e puntare su questo grandissimo compositore, tanto grande che magari fuori lo sanno più di qua.
Ma davvero? Sì. Ma lei diceva che noi come al solito marciamo un po' a fatica, invece una proposta culturale di questo genere che coinvolge l'intera regione è probabilmente la strada giusta anche per altre iniziative forse. Guardi, sicuramente questa domanda un po' mi sorprende, però cioè, credevo di non avere la risposta, invece ce l'ho perché proprio ieri sera, parlando con gli organizzatori anche del Festival Jazz Sicilia, che sempre organizza la regione, anche su questo festival di cui io non mi occupo, ma amo tantissimo il jazz, Beh, certo. hanno questa intenzione di estenderlo nel territorio. È sicuramente una bellissima idea, anche perché il Festival Jazz organizzato dalla regione siciliana ha avuto un successo enorme, con credo 1000 più abbonati. Era a pagamento, sì, a giugno se non ricordo male. Quindi diventerà poi regionale. Sì, sì, ma è così. E poi credo che ci sia anche una volontà di una dimensione nazionale e internazionale che si sposa con diciamo, il lavoro, la promozione che l'assessorato regionale sta facendo anche per il cinema. Il 31 la regione siciliana con il governatore Schifani e l'assessora Amata saranno alla mostra d'arte cinematografica di Venezia per parlare di che cos'è la Sicilia nel cinema, cosa sta facendo la regione per questo e i benefici che noi abbiamo anche da quello che fanno gli altri. C'è The White Lotus, ha fatto trionfare il turismo a Taormina, quindi è una strada da battere. La Sicilia, Taormina con le sue diciamo, punte di diamante, io credo che questo sia, non lo credo io, è così effettivamente la strada da percorrere per una regione con queste risorse. E questa sì che è una sana promozione, la presenza di Schifani con l'assessore alla cultura a Venezia. Ma sì, perché vanno a fare un investimento su tutte queste, non solo sui film. Abbiamo in questo momento anche Vincenzo Pirrotta, che è un sicilianissimo che debutta alla regia, ma tutte le serie Netflix, compreso il Gattopardo che adesso certo, uscirà un Gattopardo che arriva a 60 anni dal film di Visconti e a 65 dalla pubblicazione del romanzo. Quindi noi abbiamo anche un substrato culturale, letterario e non solo, che ci permette. Assolutamente sì. Primo appuntamento, Caterina Andò, che non possiamo perdere di questo Bellini International Context. Io vorrei essere un po' prosaica, siccome sono gratis vi consiglio tutti. È il primo alla Villa Bellini, 8 e 9, i due concerti lirico-sinfonici, l'8 e 9 settembre sono un biglietto da visita straordinario e poi lì a Cascata, a Messina, 9, 10, 11 lo spettacolo sulla vita di Bellini e andando avanti appunto Norma e Puritani. Per finire il 6 ottobre, a proposito di context, abbiamo contestualizzato Bellini oggi attraverso i compositori siciliani di oggi che faranno un concerto tutto sviluppato sui temi di Bellini, un omaggio dei compositori di oggi siciliani al più grande dei compositori siciliani. Bello, che bello! Complimenti, in bocca al lupo, buon viaggio allora per questa bellissima manifestazione itinerante Bellini International Context dall'8 settembre al 6 ottobre. Grazie a Caterina Andò per essere stata con noi. Facciamo una pausa, poi tra poco ci occuperemo del caro scuola, perché anche quello è un tema all'ordine del giorno. State con noi, buongiorno Sicilia. Con noi c'è Salvo Nicosia, presidente di Federconsumatori Catania, quindi difesa dei consumatori di tutti noi. Dobbiamo parlare di caro scuola, non a caso diciamo caro scuola perché l'inflazione che si è diffusa in tutti i campi naturalmente colpisce anche qua. E loro hanno fatto un calcolo dell'aumento diciamo medio, che significa per tutte le cose, rilevato in Sicilia per il materiale scolastico. A quanto è? Stiamo andando quest'anno a un aumento rispetto al 2022 del 6%. 6%. Cioè tutto costa il 6% più caro. Sicuramente, avendo cura però a scindere due voci di costo importanti. Uno, quello dei libri di testo adottati da ogni istituto scolastico, di ogni ordine e grado. Altra cosa poi è il costo del corredo scolastico, perché le penne, le matite, le squadrette, in particolar modo per chi
inizia un nuovo ciclo, quindi scuola media, inferiore o scuola media superiore, ha dei costi sicuramente superiori rispetto a quelli degli anni lì è maggiore, successivi. Lì è maggiore perché settori. chi deve entrare al liceo classico dovrà acquistare i famosissimi vocabolari di greco e latino e sudare, così per lo scientifico sicuramente una calcolatrice noi abbiamo qua scientifica. un cartello adesso che può guardare anche lei, gli aumenti indica libri scolastici appunto 4,3 come diceva, poi appena si passa dalla risma di carta al quadernone balziamo al 9,2 e pure l'evidenziatore, la matita nera, la penna 5,6%. Sicuramente, però parliamo di piccoli costi, 1,5 euro e 2 euro. Certo. È altrettanto vero che se noi dovessimo fare anche una considerazione in merito a quelli che possono essere i costi dell'informatica per i ragazzi, non consideriamo che sicuramente tablet, se c'è un computer, ragazzo che dovrà fornirsi di tablet e gli istituti superiori oggi chiedono molte volte il tablet. Lì gli aumenti come sono? Gli aumenti lo abbiamo, allora noi andiamo da un range minimo di 129 euro a uno massimo di 1.500 dove le variazioni sono dal 16% al meno 2% se acquistato al negozio di informatica online, quindi dobbiamo anche è molto alto, anche perché negli ultimi anni stiamo assistendo ad un incremento dei costi dell'informatica di consumo che si era arrestato. Purtroppo guerre, pandemia e la crisi dei microchip ha messo un po' in crisi. La difficoltà di trovare i materiali essenziali per questo. Volevo chiedere a Angelo, siccome poco fa ha anticipato il nostro tema, ne parlano tutti, voi avete fatto questa ricerca importante di cui abbiamo parlato anche nei particolari, vediamo invece cosa dicono i quotidiani. Soprattutto c'è Repubblica Palermo che ha fatto un focus sulla Sicilia e il dato è del 6% di aumento nella nostra regione contro un 4% a livello nazionale, quindi gli aumenti in Sicilia sono un po' superiori. Alle medie si spendono circa 500 euro, se si va alle superiori 900 euro. Sono cifre molto forti, diciamo, sicuramente. Noi andando difficilmente sostenibili per chi ha 2, 3 figli, ma come si fa? E vi dirò di più, poi c'è una considerazione, una famiglia su 2 non ce la fa e l'abbandono delle aule nasce da qui. Questo è interessantissimo, una famiglia su 2. Ecco, vedete qua al centro dello schermo, una famiglia su 2 non ce la fa, nasce da questo, anche da questo. Anche da questo, perché poi la componente sociale diciamo. Sicuramente la fa da padrone, ma così come anticipava nell'articolo di Repubblica, e vedevo le parole del collega Vizzini di Palermo, la situazione non è che sia migliore anche su Catania, quindi se noi dobbiamo andare a fare un'analisi sui libri di testo e sul quello che è il costo per ogni famiglia nel caso in cui si vada ad un primo superiore, abbiamo fatto così un excursus su quelli che sono i costi medi del classico, dello scientifico, del linguistico. E sono diversi? Sono diversi anche perché ogni tipologia di percorso formativo, scolastico ha dei costi diversi. È indubbio che il costo medio per il classico, abbiamo preso a riferimento i 3 più importanti di Catania e dell'Interland, il costo medio è di 375 euro rispetto a un tetto imposto dal Ministero nel 2012 di 335 euro. Sono 40 euro in più. Sì, lo scostamento non è altissimo, però se dobbiamo leggere il dato come incidenza percentuale l'aumento è del 12%. Virtuoso c'è un istituto dell'Interland che addirittura ha il costo dei testi minore al tetto del 7%. Ma qualcuno riesce? Non se la passano bene il liceo artistico e l'alberghiero e anche il linguistico, perché i costi sono un po' oltre. Forse per quanto riguarda il linguistico c'è da considerare anche, e qua non lo leggiamo dall'analisi, se c'è il costo dei dizionari, ma il fatto che molti libri di testo siano in lingua originale fa aumentare il costo del testo. L'alberghiero è incredibile, una regione che vive di turismo. Mi ha stupito perché il tetto massimo è fissato a 299 euro, diciamo che su decreto del Ministero è del 2012, quindi dovremmo considerare un 20% di aumento, ma i costi
di almeno 2 dei 3 istituti alberghieri della provincia di Catania superano in maniera pesante quello che è il tetto massimo, perché andiamo intorno al 42% oltre la soglia di tetto. Quindi eravamo già a 300? Siamo circa ai 425 Mamma euro. mia. E dobbiamo considerare che nel caso specifico degli istituti alberghieri le famiglie dovranno comprare anche le divise di cucina, di sala e di ricevimento per le esercitazioni dei ragazzi, quindi là c'è da aggiungere altri 300 euro almeno di costo per 300, le divise. Sì. Male mi sento, come Sì, si dice. sicuramente, Ma una volta noi giovani, ex giovani, avevamo i libri di seconda mano. Adesso che rimedio c'è? Allora, i rimedi sì, sono sempre quelli, con le evoluzioni dovute all'evolversi anche dei canali di comunicazione. Sicuramente il libro di seconda mano la fa sempre da principe, quindi rivolgiamoci Ancora c'è. Ancora, perché il risparmio è fra il 26 e il 50%. Chiedendo però alle case editrici di non aggiornare con una fotografia o con 2 righe il testo, e per un genitore che ha avuto il figlio che ha frequentato la stessa classe che frequenterà l'altro a distanza di qualche anno, è costretto a comprarsi Quello un nuovo nuovo. testo. Ti dico, Ok. no, questo è quello nuovo. Ecco, lo scambio dei testi. Molti ragazzi, molti studenti apprezzano il fatto di scambiarsi fra di loro i testi, o con una piccola spesa o addirittura in maniera gratuita. Quindi fare gruppo e poterselo poi fare scambiare, sicuramente. Questo è interessantissimo. Sicuramente. Ancora la grande distribuzione da anni oramai permette alle famiglie di prenotare libri con un certo anticipo, e attraverso poi la spesa quotidiana con la card della catena può effettuare attraverso dei bonus degli acquisti con degli sconti importanti. Bene. Ma la digitalizzazione potrebbe aiutare in questo senso? Sicuramente, anche perché tutti i libri di testo che abbiamo preso in considerazione su questi istituti hanno la versione e l'estensione di ebook, quindi se potessimo fare la digitalizzazione dei testi, dato che già gli studenti lavorano col tablet e anche i compiti molte volte sono trasmessi attraverso il portale della scuola col tablet, la digitalizzazione dei testi sicuramente porterebbe dei risparmi. E la scuola lo consente questo, vero? Cioè Molte scuole lo fanno già, già, sicuramente, e addirittura ci sono alcune scuole che mettono a disposizione dalla biblioteca dell'istituto dei testi per le famiglie meno abbienti da poter consultare o fare delle dispense, quindi come dire, le modalità per poter risparmiare ci sono e sono messe a disposizione. Anche se ogni volta, ogni anno si è messo un po', le famiglie si è messa un po' alla prova. Certamente. Non prendiamo in considerazione i costi del corredo, perché lì sono tutte leve che muove il mercato, basta come dire, muovere una leva di merchandising e l'eroe dell'anno o il supereroe o il film di grande grido. Quest'anno è l'anno di Barbie, sicuramente i corredi scolastici saranno tutti votati con dei costi importanti molte volte, perché noi dobbiamo parlare di uno zainetto o di un trolley che anche ergonomicamente è migliore per un ragazzino di 10-11 anni, che arriva a costare fino a 100 euro con un eroe dei cartoni. O il trolley? Il trolley è 100 euro, uno zaino con i cartoni 63 euro, di marca 85 euro, uno zaino trolley di marca, quindi le grandi marche, addirittura 120 euro. Sono dei costi che poi i ragazzi ci tengono, perché dicono ma quello ce l'ha e io non ce l'ho, e anche le famiglie lì dovranno fare un braccio di ferro. Qual è il consiglio? Anche in questo caso non sempre la marca propone il prodotto migliore sul mercato, un attimo di oculatezza nello scegliere la qualità dei materiali, nel caso del trolley la tenuta delle ruote o del braccetto, e sicuramente si può fare un ottimo acquisto anche senza dover spendere una cifra esorbitante.
Beh, questo è molto molto interessante. E quale altro consiglio possiamo dare ancora per le famiglie che si sentono un po' annaspare di fronte? Sicuramente allora, mi faccio carico di un appello delle insegnanti elementari, perché in particolar modo i bambini di prima elementare che accedono per la prima volta alla scuola primaria se li ritrovano già carichi di tutto un corredo scolastico da parecchie decine di chili di peso, il che per un bambino di pochi anni d'età diventa, come dire, antipatico, no? Da gestire. Quindi il consiglio che danno le insegnanti elementari è quello di mandare i bambini con il minimo indispensabile. Questo dipende dalle famiglie. Questo dipende dalle famiglie. No, perché poi crescendo ci si libera man mano. Sicuramente. E più fighi si è, meno roba si porta. È così. Però all'inizio i ragazzini ci tengono ma anche le famiglie, non sapendo cosa mandare a scuola, li mandano già come se dovessero progettare il ponte sullo stretto. Quindi moderazione, non è necessario dotare i nostri figli subito di tutto. Si può fare gradualmente e magari alcune cose vedere di farle collettivamente o non farle del tutto, che forse è una possibilità. Comunque grazie a Salvo Nicosia, che è presidente di Federconsumatori Catania. La situazione è questa che abbiamo descritto, c'è poco da fare, però qualche rimedio arrangiandoci fra di noi sicuramente lo troveremo. Grazie anche per le analisi e gli studi che fate costantemente, perché ci tengono informati e che poi corrispondono, come abbiamo visto, con quelli regionali, con quelli nazionali, come Angelo ci mostrava poco fa sui quotidiani. Adesso facciamo una pausa, poi dopo parleremo di un'altra cosa che in qualche modo c'ha un addentellato, perché è la necessità di disintossicarci da questa roba qua. Eccola lì. Dalla digitale. E lì ci sarebbe da parlarne per parecchio tempo. La inviteremo anche su questo. Grazie mille intanto e buon lavoro a Salvo Nicosia. State con noi, buongiorno Sicilia.